Ennesima tragedia sulle strade della Marca. Questa mattina a Fonte è morto un ragazzo di 26 anni, stava andando al lavoro, la sua auto si è scontrata contro un camion, 29esima vittima di quest'estate. Vertice sull'accoglienza dei primi profughi afghani in arrivo nella Marca, 4 famiglie, 21 persone in tutto, domani il primo nucleo. 32enne positiva al Covid in terapia intensiva a Vicenza dopo aver partorito un bimbo, ma più in generale preoccupa l'aumento di ricoveri di donne incinte e nelle case di riposo è allerta massima. Anno scolastico contro la rovescia, Momma fa sapere che il sistema è rodato e non ci saranno problemi. Per il presidente Colladonna serve il Green Pass anche per gli autisti. Blocco dei treni minacciato dai no Green Pass per il 1° settembre, il Viminale ordina l'intensificazione dei controlli Treviso e Conegliano nel mirino. Giallo di Castelfranco, domani l'autopsia sul corpo di Serena Fasan, non si esclude anche un nuovo esame esterno sul corpo dello zio morto suicida. Ladri in azione a Mogliano, di nuovo nel mirino, Campocroce, casa sottosopra e razzia di generi alimentari alla trattoria da Bimbari. Basta morti sul lavoro, in tanti ieri sera a Montebelluna hanno partecipato alla fiaccolata in memoria di Mattia Battistetti, morto in cantiere il 29 aprile scorso. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. In primo piano ancora una volta l'ennesima tragedia sulle strade della Marca. Questa mattina alle 6:30 a Fonte un incidente ha coinvolto un ragazzo di 26 anni che stava andando al lavoro. La sua auto si è scontrata contro un camion. Partiamo da qui. Lo schianto terribile alle 6:40 a Fonte, all'altezza dell'incrocio tra via Castellana e via delle Industrie. Un impatto frontale violentissimo che non ha lasciato scampo a Federico Brion, 26 anni, di Riese Pio X. Il giovane era alla guida di una Fiat 500 e si stava recando al lavoro alla Alpine Star di Fonte. L'esatta dinamica dell'incidente è ancora al vaglio dei carabinieri della stazione di Asolo. L'ipotesi è che il giovane abbia perso il controllo dell'auto, forse a causa di un malore o di una distrazione, andando a schiantarsi contro un camion condotto da un 54enne residente nella pedemontana trevigiana. I soccorritori, giunti subito sul posto, non hanno potuto far altro che constatare il decesso del giovane. Federico Brion abitava a Riese con la famiglia, un giovane allegro, generoso. Dal 2019 era iscritto all'Avis e periodicamente donava il sangue. La notizia della sua improvvisa scomparsa ha destato profondo cordoglio in paese, dove la famiglia della mamma è molto conosciuta e stimata. È il sindaco Matteo Guidolin a portare la vicinanza della comunità. È un bilancio tragico per questo comune, per la sua famiglia, che già un paio d'anni fa era stata colpita da un lutto sempre legato a un incidente stradale, per cui siamo molto amareggiati, tristi per quello che è successo oggi, e mi sento di dare ancora una volta un consiglio ai ragazzi. Non conosco ancora bene la dinamica, ho visto è stato lo scontro con un camion, però il consiglio è di tenere veramente la massima attenzione alla guida, di rimanere concentrati, e purtroppo basta un attimo per cancellare un'intera esistenza. La data dei funerali di Federico Brion non è stata ancora fissata. E in nome della sicurezza stradale partirà domani da Piazza dei Signori, partirà a piedi Andrea Dan, presidente dell'associazione Manuela per la sicurezza stradale. Destinazione Roma, troppi morti sulle strade, serve una mobilitazione generale, le sue parole. Domani mattina, con alcune istituzioni, alcune autorità che mi hanno già dato la conferma, partirò a piedi con lo zaino direttamente da Piazza dei Signori, e poi a piedi ci porteremo comune per comune e andremo fino a Roma. Sono oltre 600 chilometri. Mezza Italia a piedi, zaino in spalla, per sensibilizzare sui temi della sicurezza alla guida. Da Treviso a Roma, in memoria della figlia Manuela, morta a 6 anni in un incidente stradale, e di tutte quelle persone, tante, troppe,
coppie che stanno perdendo la vita sulle strade del Veneto. Solo nella Marca la contabilità della tragedia fissa 29 i morti per incidenti in 3 mesi. Una vera e propria strage che, come ha sottolineato lo stesso direttore Benazzi nei giorni scorsi ai nostri microfoni, si traduce in un'allerta ospedaliera. Sono tra i 30 e i 40 i ricoveri ogni settimana, soprattutto nei reparti di ortopedia trevigiani. Da qui la battaglia di Dan, che con sé porterà la mozione approvata recentemente in Consiglio regionale del Veneto, che impone l'obbligo di dotare i motociclisti di airbag. Comune per comune, questa è la battaglia. Negli ultimi 6 anni abbiamo 4.200 italiani morti sulle 2 ruote. Ho un urgente appello da mandare al governatore Zaia, un invito che già sin da subito, sin da oggi, si attivi col Consiglio dei Ministri, si attivi con il Premier, perché la mozione veneta votata per dar obbligo dell'airbag alle 2 moto, perché per noi sono vittime vulnerabili, sia in qualche modo, diciamo, visionato dal Consiglio dei Ministri. Ecco. C'è poi il capitolo dell'accoglienza, c'è stato un vertice oggi in prefettura a Treviso, domani arriveranno i primi profughi, in tutto parliamo di 4 famiglie, 21 persone, ma sentiamo il prefetto. Lo scopriremo molte cose, non sappiamo di loro, certo. A parte il nome, l'età e i rapporti di parentela non sappiamo altro, infatti si chiedeva anche se hanno bisogno di essere vaccinati, se hanno bisogno di accudimenti particolari, i bambini che vanno a scuola, dobbiamo ancora capire esattamente con quali problemi dovremo confrontarci. Potrebbero aver bisogno di cure mediche particolari, di essere vaccinati, potrebbero dover andare a scuola, come poter essere avviati ad un'esperienza lavorativa. Sono ancora tanti i nodi da sciogliere nella gestione dell'accoglienza dei 21 profughi afghani destinati alla Marca sui 100 arrivati in Veneto. Si è concluso nel pomeriggio di oggi il vertice in prefettura che ha riunito tutti i soggetti che saranno coinvolti in questa accoglienza. Assindustria, che ha messo a disposizione 2 appartamenti di sua proprietà a Roncade e Casier, e i rispettivi sindaci dei comuni interessati, Caritas di Treviso e Vittorio Veneto, che ospiteranno altrettante famiglie a loro spese nelle loro strutture, ANCI con il sindaco Mario Conte, Croce Rossa e la presidente della conferenza dei sindaci Paola Roma. La certezza più importante però è che i 4 nuclei familiari avranno una casa e protezione nella Marca. Dovrebbero arrivare domani i primi 4 nuclei. Adesso per esempio c'è un nucleo familiare importante, 7 persone, probabilmente ASO lo sta valutando se trovare appunto un appartamento che possa ospitarli tutti. La prima settimana le famiglie saranno allocate alla caserma Serena, poi il trasferimento. Un vertice che si è occupato della prima emergenza, a cui però potrebbero seguirne altri. È stato anche auspicato un ampliamento sempre per questa target di, diciamo così, di richiedenti asilo, quindi nuclei familiari anche dell'accoglienza nel sistema SAI che è gestito dai comuni, in particolare abbiamo Treviso e anche Asolo. Insomma, i comuni stanno riflettendo su questa possibilità. Siamo in sofferenza con la famosa forma di accoglienza dell'accoglienza diffusa che è stata di fatto negli anni venuta meno, e c'è stata una risposta direi molto positiva. Ci sono poi i temi del Covid con la crescita dei ricoveri e un nuovo allarme che riguarda le donne incinte. Vicenza, in rianimazione ragazza entrata sabato agli infettivi, è passata ieri in rianimazione, del 1989, non vaccinata. Si trova ora in terapia intensiva al San Bortolo la 32enne all'8° mese di gravidanza, ricoverata sabato in pneumologia in gravi condizioni, un quadro clinico che ha spinto i sanitari a effettuare il parto cesareo nella giornata di domenica. Il bimbo, seppure prematuro, sta bene, la mamma al momento non è intubata. Questo è il caso portato a esempio dal presidente del Veneto Luca Zaia, la dimostrazione che il contagio persiste e che esplica i suoi effetti più gravi nei soggetti non vaccinati, come confermato dalla dirigente del reparto di malattie infettive a Padova. Nel nostro reparto ci sono 16 pazienti ricoverati, di cui 12 non vaccinati. Fra, ripeto, questi 12 pazienti non vaccinati abbiamo anche 2 donne gravide, e anche qui adesso stiamo cercando di capire e di insistere sulla vaccinazione in questa categoria specifica di popolazione. E questo nelle ore in cui l'Associazione Italiana Ginecologi chiede al governo di vaccinare subito le donne incinte, superando tutti i dubbi della prima ora. Più in generale, seppure gradualmente, cresce il tasso di ospedalizzazione. Area
intensiva e area non critica sono 2,23 più 9, 55 più 4. Si continua a crescere. Crescita comunque limitata solo grazie a un fattore. Oggi, se siamo aperti e se oggi abbiamo questa condizione sanitaria gestibile, lo dobbiamo a quel quasi 78-79% dei veneti che si è vaccinato. Io non ce l'ho con chi non si è vaccinato, ho il massimo rispetto, però non posso condividere i toni che spesso vedo nei confronti di chi si è vaccinato. Anche per questo Zaia continua a chiedere lumi al governo e al CTS sulla terza dose. Se sarà necessaria una terza dose, e per quali categorie non ve lo so dire, che ce lo dicano subito, che non ci vengano a dire a ottobre, novembre, dicembre di iniziare a pensarci, perché potrebbe essere troppo tardi. Terza dose che interessa soprattutto gli anziani con il virus che si riaffaccia nelle case di riposo, 2 i focolai che la regione sta gestendo. Noi abbiamo 2 focolai identificati, uno nel Veronese, nella struttura di Mezzane, e uno nel Vicentino, nella struttura di Cartigliano. Case di riposo che come reazione sono tornate a chiudersi. Si tratta di casi per lo più asintomatici, anche se un ospite nel Veronese è stato portato in ospedale. Occhi puntati anche sul via all'anno scolastico con il piano regionale scuole che sarà presentato la prossima settimana, un mix di tamponi a tappeto e classi sentinella, modello che ha già raccolto il plauso del generale Figliuolo nei giorni scorsi in Veneto. La madre di tutte le battaglie l'ha definita Zaia. Preoccupa, lo avete sentito, la situazione nelle case di riposo, ed è notizia di oggi che anche alla casa di riposo Sartor di Castelfranco Veneto dal 21 agosto oggi si sono registrati 15 ospiti positivi e 3 operatori che ora si stanno negativizzando. Gli altri ospiti come i dipendenti sono negativi, fa sapere sempre l'ULS 2. Ed è partito il countdown per l'inizio del nuovo anno scolastico. MOM fa sapere che il sistema è rodato, non ci saranno problemi, assicura il presidente Colladon, che però aggiunge: vorrei il Green Pass obbligatorio anche per gli autisti, ma sentiamolo. Come i dipendenti delle scuole hanno l'obbligo di essere vaccinati, io credo che anche un addetto al trasporto pubblico che ha contatto con la gente abbia l'obbligo di essere vaccinato. A conti fatti, il vero nemico del Covid sembra essere la privacy. A farlo intendere questa volta è il presidente di Mobilità di Marca, Giacomo Colladon, a cui ad oggi non è consentito sapere se i suoi 600 autisti siano o meno in possesso di Green Pass. Per un problema di privacy noi non siamo in grado di chiedere ai nostri dipendenti se sono vaccinati, ma se avviene questo obbligo ben venga. Io sarei la prima persona più contenta di questa situazione qua. E per cercare di ovviare al problema, Colladon si è mosso anche sottoponendo la questione ai vertici dell'Associazione Nazionale che riunisce le aziende di trasporto pubblico in Italia. Un primo contatto dunque c'è stato, a 15 giorni esatti dall'avvio delle elezioni, al 100% in presenza e con l'80% di occupazione massima consentita sui mezzi. Siamo pronti, dice Colladon. Anche il prefetto di Treviso ad oggi non ha ravvisato la necessità di un nuovo tavolo di concertazione. Noi metteremo soprattutto sull'est urbano circa 40 autobus in più, rinforzo dei privati, mentre sull'urbano superiamo questa necessità grazie anche all'aiuto degli istituti, che alcuni istituti fanno 2 rientri, anzi 2 inizi delle lezioni, uno alle 8 e uno alle 9. Per il controllo dei flussi a terra, ai 35 steward già assunti ne saranno aggiunti altri 20 assunti con contratto a tempo determinato. Intensificazione dei controlli nelle città interessate da possibili manifestazioni dei No Pass, che hanno annunciato per il 1° settembre il blocco della circolazione dei treni nel mirino, le stazioni di Treviso e Conegliano. Le forze dell'ordine quindi sono allertate, ma sentiamo di nuovo il prefetto di Treviso. Se non si rispettano le prescrizioni, a maggior ragione se si violano diritti, si viene sanzionati, certo. Poi bisognerà nel caso concreto capire se e quale tipo di violazione è una contravvenzione, se è un reato, perché se io a una persona impedisco di muoversi potrei anche avere per assurdo un sequestro di persona. Tu da qui non ti muovi, mi impedisci di, quindi ecco, adesso non voglio esasperare e dire cose eccessive, però bisogna che chi proclama alcune cose deve anche sapere come poi deve, quali sono le conseguenze delle azioni. Spesso non tutti ne sono consapevoli, però è così, insomma.
Torniamo sulla manifestazione No Pass di sabato sera in Piazza dei Signori, che ha sollevato anche le proteste dei ristoratori, perché adesso spunta l'ipotesi Piazza Borse, qui che il sindaco Conte avrebbe chiesto di trasferire l'evento. Si dà una piazza da un'altra parte. Quale gli darebbe? Piazza del Grano, una dove non crea questi problemi, perché la città deve vivere. Non ritengo assolutamente da approvare anche da autorizzare questo tipo di manifestazioni in un sabato o in una festa comunque, dove appunto può bloccare e creare dei problemi non solo a chi gestisce questi luoghi, ma anche ai cittadini che passano. Ci vuole rispetto da tutte e due le parti, sia quelli che dimostrano per qualcosa in cui credono, sia quegli altri che devono accettare anche l'opinione diversa, quindi manifestazioni non ne farei. Il dibattito sulla libertà deve essere spostato. Lo aveva chiesto anche il sindaco di Treviso Mario Conte, che all'indomani dell'ennesima autorizzazione da parte della Questura aveva ipotizzato di concedere ai manifestanti Piazza Borsa. Sul piatto della trattativa con la prefettura ci sarebbe stata anche l'ipotesi di transennare Piazza dei Signori, anche questa poi scartata. Insomma, sull'ennesima manifestazione No Pass di sabato un dibattito dietro le quinte c'era stato. Ora la protesta dei commercianti ha reso palpabile un disagio che ha coinvolto tutti, oltre ai cittadini anche i negozianti della piazza. Per quanto riguarda i negozi, il movimento si ferma e non riceviamo più all'interno proprio del negozio la clientela, quindi si vede proprio lo stacco sia prima che dopo il movimento. Nessuno vuole rilasciare dichiarazioni al microfono, dalla cioccolateria ai negozi di intimo e calze fino alla libreria. Tutti raccontano di non essere riusciti a causa del caos nemmeno a parlare con i loro clienti. Sul web ora starebbero piovendo recensioni negative invece contro i titolari dei locali che hanno protestato contro la manifestazione. I più colpiti a livello di recensioni chi ha manifestato in maniera più importante il loro dissenso da tutta questa attività che viene svolta in Piazza del Signore. Da parte del mio sostegno come ristoratore, come commerciante del centro storico, anche perché parliamo noi ristoratori, ma presumo che anche altre attività vicine hanno avuto delle situazioni spiacevoli di mancanza anche loro magari di flussi di clientela che magari spesso il sabato avviene. D'accordo sull'ipotesi Conte, Piazza Borsa, anche molti titolari di pubblici esercizi come Paolo Lai alla guida di 5 locali del centro, tra i quali i Soffioni. È un'area con tante vie di fuga dove il passaggio è comunque delimitato dal marciapiede, c'è spazio, c'è tutto, quindi chiunque voglia può manifestare nella propria tranquillità. Il governo sta cercando i fondi per ritornare a equiparare la quarantena alla malattia. L'annuncio questa mattina di Andrea Penzoiello, che con Veneto Imprese Unite ha portato avanti in questi giorni la battaglia. La telefonata di Antonio Pone, dirigente veneto dell'Inps, ad Andrea Penzoiello, presidente di Veneto Imprese Unite, arriva a metà mattina. Il governo sta cercando i fondi per equiparare la quarantena alla malattia. Una notizia attesa non soltanto dai lavoratori ma anche dai tanti titolari di attività che avevano avvertito e dei danni che la circolare Inps, datata 6 agosto, avrebbe potuto provocare. Il dipendente a cui veniva privata il corrispettivo per la malattia, quindi 600 euro in media in busta paga, o a cui addirittura potevano essere richiesti per i primi 6 mesi del 2021 indietro le somme già elargite, poi veniva a batter cassa dalle imprese, dagli imprenditori. Noi ovviamente non siamo in condizione in questo momento di far fronte a più di quello che è dovuto e quindi si rischiava di generare vertenze o comunque di incrinare un rapporto che deve essere un rapporto di fiducia per poter lavorare assieme. Aiello tra i primi, con l'associazione Veneto Imprese Unite, a cercare di fare i conti in tasca al dietrofront del governo sui fondi previdenziali, aveva calcolato un ammanco a lavoratore di almeno 600 euro in busta paga per il 2021. Credo che ci possa essere una risposta favorevole se tutto il governo sarà d'accordo, ha dichiarato il ministro Orlando dal palco della Festa dell'Unità a Bologna. Sarà il prossimo Consiglio dei Ministri dunque a rivelare se il governo avrà avuto il coraggio di uno spostamento di bilancio. Sembra abbiamo trovato finalmente quei fondi che erano nati smarriti, i 630 milioni circa necessari, e quindi attendiamo il prossimo Consiglio dei Ministri con ansia, sperando che si sia riusciti a risolvere anche questa ulteriore partita. Il giallo di Castelfranco, domani l'autopsia sul corpo di Serena Fasana, la donna 37enne trovata morta mercoledì scorso nella sua abitazione di via Ponchini. Non si esclude nemmeno un nuovo esame esterno sul corpo dello zio morto suicida e saranno svolti anche dei test tossicologici.
Sarà l'autopsia disposta per domani nel primo pomeriggio sul corpo di Serena Fasan a fugare i tanti dubbi attorno a quello che è stato definito come il giallo di Castelfranco. C'è da capire se la 37enne, ritrovata esanime nella sua abitazione di via Ponchini mercoledì sera dal compagno, sia morta o meno per cause naturali. Questo è il principale interrogativo da cui dipenderanno le prossime mosse della procura trevigiana, che ha aperto un fascicolo per omicidio volontario. Ma c'è da fare piena luce anche sul suicidio dello zio di Serena, il 55enne Simone Fasan, che si è tolto la vita poche ore dalla scomparsa della nipote gettandosi da un ponte a Pieve del Grappa nella notte tra mercoledì e giovedì. Al momento non è stata disposta nessuna autopsia, ma non si esclude un'ulteriore ispezione esterna con test tossicologici. Per la procura non ci sono evidenze di una correlazione tra le due tragedie, ma l'obiettivo è quello di chiarire fino in fondo questo dramma nel dramma. Dal punto di vista investigativo, la situazione rimane cristallizzata. L'appartamento in cui la donna viveva con il compagno e il figlioletto di 2 anni resta sotto sequestro, così come il suo telefono cellulare rinvenuto a terra poco distante dal corpo della farmacista. La cronaca adesso ci porta a Mogliano, nella frazione di Campocroce, per un raid di furti. Ladri in casa della famiglia Zorzi domenica sera a Mogliano, non per rubare soldi o gioielli, ma per fare razzia di prosciutti, soppresse e vino dalla sottostante cucina. Il derubato è infatti Achille Zorzi, titolare della trattoria da Bimbari sulla strada per Zero Branco. Mentre lui era via, i ladri si sono dapprima introdotti nel suo appartamento proprio sopra il ristorante, praticando un foro sul doppio vetro di questa finestra, dal quale sono poi riusciti ad aprire la maniglia. Una volta dentro si sono messi a rovistare ovunque, mettendo a soqquadro le stanze. Nell'appartamento a fianco i genitori, Maria Busato e Attilio Zorzi, erano in soggiorno con la TV accesa, ignari di tutto fino al rientro del figlio. Tornando da via ha trovato questa sorpresa e noi eravamo di là con la persiana aperta anche e mi hanno lasciato in pace, per fortuna. Ma se da mobili e cassetti i ladri non sono riusciti a trovare nulla di valore, forse proprio per non andarsene a mani vuote hanno pensato bene di calarsi al piano terra e razziare la trattoria, entrando con la stessa tecnica da una finestra della sala. Qui il bottino per loro è stato decisamente più grasso. Un prosciutto crudo intero, una soppressa, un spicco di grana, 2 pacchi da 5 kg di pasta. Dopo cosa? Un rotolo di vitello già pronto a rosto, una fesa di vitello stesso e 2 o 3 bottiglie di vino. 300-400 euro in tutto il valore della ghiotta spesa, infilata al volo in questi sacchi di solito usati per le tovaglie sporche, per poi darsi alla fuga. Il giorno dopo, lavati e stesi gli indumenti scaraventati a terra dai ladri rovistando nei cassetti, alla signora Maria non resta che ripensare al pericolo corso, con i malviventi in azione a pochi metri di distanza. Paura tanta, mamma mia. Adesso ci penso, mi viene da piangere ogni tanto, ma dopo dico mamma mia. Adesso ci fermiamo qualche istante per la pubblicità, fra poco. Di nuovo in studio per andare a Montebelluna e raccontarvi la fiaccolata che c'è stata ieri sera in memoria di Mattia Battistetti, il giovane morto nell'aprile scorso in un cantiere. Questa luce è Mattia e noi gli chiediamo di illuminarci la via per continuare ad andare avanti e darci la forza di andare avanti. La luce dei cellulari alzati illumina la notte di Montebelluna. In tanti ieri sera hanno voluto partecipare alla manifestazione per la sicurezza sul lavoro organizzata dai familiari di Mattia Battistetti, il 23enne morto 4 mesi fa schiacciato da un carico di 15 quintali staccatosi da una gru. Mamma Monica, che da quel tragico 29 aprile non ha mai smesso di chiedere giustizia, assieme a papà Giuseppe, alla sorella Anna, alla fidanzata Giada e ai nonni di Mattia, non vogliono che la morte del giovane sia stata vana e chiedono l'impegno di tutti per fermare questa strage di innocenti sul lavoro. Ci ha fatto molto piacere che questa iniziativa a ricordo di Mattia non abbia avuto nessun tipo di confine, né politico, né sindacale, né sociale, ma che abbia accomunato ognuno di noi per il medesimo obiettivo: salvaguardare la vita di chi lavora con onestà e dignità. Grazie a tutti. Andiamo adesso a Belluno.
A Belluno per il quarto giorno di mobilitazione in Val di Zoldo per le ricerche di Federico Lugato, il 39enne mestrino uscito per un'escursione giovedì scorso e di cui si sono perse le tracce. Oggi una nuova segnalazione ha stravolto le ricerche e gettato nello sconforto i familiari, a partire dal suocero, papà della moglie Elena. L'ha visto alle 9:30 passare di là e tutte le ricerche però erano spostate di qua, no? Ma è questa persona che l'ha visto quando lo ha detto di averlo visto? Gliel'ho chiesto io adesso perché lo conosco. Al quarto giorno di ricerche cade la pista dell'allontanamento volontario, ipotesi valutata dalle forze dell'ordine per non lasciare nulla di intentato. Sono all'incirca le 10 quando a Pralongo di Forno di Zoldo una persona che conosce Federico e i suoi familiari riferisce di averlo incontrato lungo il sentiero che si trova nella parte opposta al Pramper, dove stamattina i soccorritori si erano spostati per concentrare le ricerche nell'area della cella telefonica che ha agganciato il cellulare dell'escursionista disperso da giovedì mattina. Sono momenti concitati, difficile non cedere allo sconforto. Siamo al campo sportivo di Pralongo di Forno di Zoldo e siamo al quarto giorno di ricerche di Federico Lugato, il 39enne residente a Milano ma di origini veneziane, che è partito per una passeggiata giovedì nella prima mattinata e che ha fatto perdere letteralmente le proprie tracce. Dagli studi fatti praticamente lui non ha mai risposto ai messaggi ricevuti entro le 10 del mattino, quindi vuol dire che gli è successo un incidente nella prima mattinata dalle 9 a mezzogiorno. Federico dunque potrebbe essersi trovato in difficoltà nemmeno un'ora e mezza dopo essere partito per la passeggiata dalla quale sarebbe dovuto rientrare all'ora di pranzo. L'ipotesi che il 39enne abbia deciso di percorrere a ritroso l'anello del Tamer San Sebastiano, che l'avrebbe comunque riportato a casa a Pralongo. Sembra che poi adesso l'abbiano avvistato che andava su dal di qua, quindi avrebbe fatto la strada a ritroso, al contrario. Però diciamo che il percorso che lui aveva, l'unica piantina che aveva lui segnava questo tragitto qui, per cui queste sono le zone che abbiamo, questa è la zona che abbiamo controllato di più. Vigili del fuoco, soccorso alpino, guardia di finanza con le unità cinofile, droni e elicotteri oltre ai volontari. Un esercito di persone sta cercando Federico con tutti i mezzi a disposizione. La famiglia rinnova l'appello affinché l'attenzione continui a rimanere alta e esorta alla mobilitazione. E lo ha fatto di nuovo la moglie di Federico, Elena. Federico ci sta aspettando, aiutateci. Ai nostri microfoni l'appello colmo di amore della moglie. Le ricerche, dice, devono proseguire e proprio Elena, che si sta battendo con coraggio, supportata dalla famiglia e da tanti amici in queste ore difficilissime. Siamo al quarto giorno, il tempo stringe tantissimo, non abbiamo più tempo e comunque le risorse ufficiali iniziano per forza a scemare, quindi abbiamo bisogno che ritrovino Federico. Io ribadisco che lui è lì fuori e è vivo. Ci credo tantissimo perché lui è fortissimo, è una persona in perfetta forma psicofisica. Abbiamo festeggiato i 7 anni di matrimonio la settimana scorsa, abbiamo un sacco di piani per il nostro futuro, quindi io so che lui è lì fuori che sta lottando come sto lottando io per essere trovato, perché non è finita così, ecco, e quindi io chiedo a tutti di credere a questa cosa con me, di aiutarmi a trovarlo. È qui vicino e è vivo, abbiamo bisogno di persone e abbiamo bisogno anche di sapere chi l'ha visto in quella giornata. Stiamo avendo delle segnalazioni finalmente da qualche persona, siamo riusciti a rintracciare alcune persone che hanno firmato al bivacco Angelini e grazie a degli amici, una rete veramente che va dal Portogallo al Brasile, tutti ci stanno aiutando, forse siamo riusciti a recuperare queste persone e quindi stiamo proprio cercando di mappare anche gli spostamenti. Abbiamo bisogno di volontari e abbiamo bisogno di persone che lo hanno visto.
Queste le parole piene di speranza, di fiducia della moglie di Federico, Elena, raccolte da Tiziana Bolognani. Tiziana Bolognani che mi aggiorna, si cercano droni per i vigili del fuoco, proprio per proseguire le ricerche di Federico. Quindi lo ripeto, si cercano droni per i vigili del fuoco. Chi ha delle disponibilità ovviamente si faccia avanti. E ci sono poi i temi del Covid anche nel bellunese, perché cresce il numero dei contagi nel territorio. L'incremento è causato prevalentemente dal focolaio che ha coinvolto numerose famiglie rientranti dall'area balcanica, e cresce anche il numero dei ricoveri. Il focolaio di Covid-19 che ha coinvolto numerose famiglie rientrate dai paesi dell'area balcanica fa crescere l'incidenza settimanale. Purtroppo il numero di persone ricoverate al San Martino di Belluno, che sono complessivamente 11. In terapia intensiva ormai da qualche settimana si trova un paziente cinquantenne. 3 pazienti rispettivamente di 52, 68 e 82 anni sono ricoverati in pneumologia, 2 con quadro severo, 1 critico. 7 i pazienti ricoverati nel reparto di malattie infettive. Si tratta di 2 over 80, un 61enne, un 54enne e 3 giovani di 18, 26 e 27 anni. Fra i 7 ospedalizzati, 5 presentano un quadro clinico severo. La casistica di ricoveri per la metà si riferisce a positività riscontrate dopo i rientri dall'estero. Su 11 ricoverati, 9 sono pazienti non vaccinati. Una persona con una dose di vaccino è ricoverata per altro motivo clinico e una persona con ciclo vaccinale completo è ricoverata per pluripatologie. Parallelamente al San Martino sono state trattate 56 persone con anticorpi monoclonali. L'incidenza settimanale, sia pur inferiore a quella nazionale, si attesta a un tasso di 60,6 casi su 100.000 abitanti. Le nuove positività si confermano prevalentemente a carico di soggetti giovani o molto giovani. In isolamento ci sono complessivamente 196 persone, tutte straniere, e più di un quarto di rientro dalla Macedonia. A seguire si trovano persone rientrate da Kosovo, Albania, Marocco, Croazia, Bosnia, Romania, Francia e Ucraina. Da Belluno e Treviso non ci sono ulteriori aggiornamenti dell'ultima ora. È tutto anche per questa edizione. Vi lascio alle previsioni del tempo. Buon proseguimento di serata. San Francesco a Caorle, di Villa Giapasana Croazia, di Holiday.com. Sicuramente in vacanza. Bentrovati al meteo. Ultimo giorno del mese con un tempo localmente variabile a causa di una vasta area di bassa pressione posizionata sull'Europa centrale, che influenzerà le condizioni meteo in parte anche sul nostro territorio. Vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto la grafica di martedì 31 agosto evidenzia schiarite più significative sulla pianura, alternate ad annuvolamenti irregolari. Dal pomeriggio sarà possibile qualche temporale in montagna, fenomeni che potrebbero raggiungere anche le pianure limitrofe, ma con una probabilità complessivamente medio-bassa. Temperature stazionarie o in lieve calo, minime tra 12 e 16 gradi, valori massimi compresi invece tra i 23 e i 27 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove avremo la stessa situazione con qualche acquazzone nelle ore pomeridiane sui rilievi, altrove invece sarà più asciutto. Temperature minime tra 12 e 17 gradi, massime sui 24-26 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Sarà buono al mattino, a seguire anche in questo caso non si escludono dei rovesci a carattere sparso. Temperature minime intorno ai 13-15 gradi, massime sui 26 all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto. Grazie per l'attenzione, arrivederci al prossimo aggiornamento. Villaggio San Francesco a Caorle, di Villa Giapasana Croazia, di Holiday.com. Sicuramente in vacanza.